Curioso che destini così diversi di alcuni musicisti si possano ritrovare confluendo insieme in un progetto che ha come minimo comune denominatore la passione per i suoni e gli umori della musica della nostra tradizione. Succede con i Nur, una formazione cagliaritana di recente costituzione che pure durante questi mesi estivi ha già avuto modo di esibirsi in varie parti dell'isola dopo una partecipazione anche alle celebrazioni del Saddie de Sardegna a Cagliari lo scorso aprile. Il gruppo ruota attorno a musicisti provenienti da esperienze spesso diametralmente opposte. Massimo Loriga, sax ed armonica, si è ritrovato in passato a condividere il combat rock dei Kenzeneke ed il sound garage degli Uninvited. Vittorio Pizzalis alla chitarra è unanimemente riconosciuto come uno dei padri del blues isolano e dalla musica del diavolo proviene anche il chitarrista Daniele Cuccu. Massimo Perra, apprezzatissimo organettista e fisarmonicista, già titolare di un album a suo nome, è figlio diretto invece di esperienze più marcatamente etniche. E di etnico si ammanta il sound della formazione completata dal bassista Walter Spade e dal batterista Giovannino Scano. Testi dunque in sardo, anche con una personale rivisitazione di Chialusè del poeta tonarese Peppino Mereu, e grande ritmo perché è soprattutto la riproposizione dei moduli del ballo sardo che emerge con forza nelle esibizioni dal vivo del gruppo. Ne sono un esempio anche Ballubrincu o Ballittu che compaiono nell'album di debutto della formazione, che si avvale anche della collaborazione alle voci, cori, rumori e belati di Enrico Frongia e delle launedda Sassolito e Trunfa di Orlando Magia.